Ooh, Lord, my trouble so hard. Ooh, Lord, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. L'offerta formativa che presenta il Polo Universitario Nuorese prevede diversi corsi di laurea, tra cui un corso di laurea triennale in Scienze dei Servizi Giuridici, all'interno del quale i ragazzi hanno la possibilità di scegliere al terzo anno tra due indirizzi di specializzazione. Un indirizzo di specializzazione riguardante i servizi giuridici per l'amministrazione, oppure un secondo indirizzo riguardante i servizi giuridici per l'ambiente, il patrimonio e la cultura. Chi ama gli studi giuridici a Nuoro trova una proposta formativa davvero interessante, perché non soltanto i corsi che vengono proposti in videoconferenza dall'Università di Sassari, ma anche molti corsi in presenza, e tra questi ricordo per esempio il diritto dell'Unione Europea e anche tutela internazionale dei diritti umani. Studi giuridici da consigliare a chi crede che questo percorso possa rappresentare il proprio futuro, anche per migliorare quella che è l'attuale situazione. Oltre al corso di laurea in servizi giuridici abbiamo un corso di laurea anche in giurisprudenza, magistrale a ciclo unico, erogato in videoconferenza con il Dipartimento dell'Università di Sassari. Why does my heart feel so glad? Why does my soul feel so glad? Why does my heart Abbiamo il corso di laurea in Scienze Forestali e Ambientali, un corso di laurea ad accesso programmato che prevede per quest'anno accademico 75 posti. Il bando è già consultabile all'interno del sito appunto Uninuoro. Il corso di laurea è rivolto al potenziale enorme che i boschi rivestono per la Sardegna. Considera anche altri aspetti legati all'ambiente, l'aspetto faunistico, l'aspetto della protezione dell'ambiente. Iscriversi al corso di Scienze Forestali e Ambientali ha senso se si ha voglia di impegnarsi per la sostenibilità in generale e in particolare in relazione alla gestione delle foreste. Oltre al corso di laurea in Scienze Forestali e Ambientali abbiamo anche il corso di laurea magistrale in Sistemi Forestali e Ambientali. Novità molto importante è che per tutti gli iscritti a questo anno accademico, al secondo anno, quindi per l'anno successivo, avranno la possibilità di optare per due indirizzi, o l'indirizzo base oppure l'indirizzo di cui si è parlato in questi giorni in protezione civile. Sbocchi occupazionali tanti, sia sul pubblico che sul privato. E soprattutto per chi sperasse in un futuro di lavorare qui in Sardegna, questo potrebbe essere, diciamo, un'università adatta. Il Polo Universitario Nuorese propone anche 3 master di primo livello, un master in politiche per lo sviluppo locale collegato con l'Università di Cagliari, il Deca Master collegato con l'Università di Sassari e il master invece in infermieristica. Nuoro non è affatto un'università di serie B, anzi. Piccola ma efficiente. A Nuoro è possibile frequentare anche il corso di laurea in infermieristica collegato con l'Università di Cagliari, il cui bando è già possibile visionarlo nel nostro sito, appunto il sito Uninuoro. Come abbiamo visto, l'offerta formativa presentata dal Polo Universitario Nuorese è molto ampia. Novità molto importante di quest'anno, carta dello studente. Non è altro che una tessera identificativa pensata e realizzata appositamente per gli studenti che afferiscono al Polo Universitario Nuorese, in collaborazione col Banco di Sardegna e la Camera di Commercio. Quindi la carta dello studente permetterà la rateizzazione delle tasse a interessi zero e sconti e agevolazioni attraverso tutti gli esercizi commerciali che hanno aderito alla nostra iniziativa. Why does my heart feel so glad?
Why does my soul feel so glad?